Mia cara madre, sapeva sinata, e a sta lontana ciumma sapeva. Dal 4 dicembre al 10 gennaio al Teatro Triano Viviani di Napoli, Nino D'Angelo ritorna in scena con Lacrime napoletane, sceneggiata napoletana in una versione riadattata e rivisitata. Sul palco si alternerà canto e recitazione. Ad accompagnare in scena Nino D'Angelo, Maria Nazionale. Questa sceneggiata parte da tre copioni, da due copioni. E io ho dovuto prima fare una storia che doveva essere un po' diversa da quella che era, e poi ho dovuto adattare le musiche, le canzoni, perché l'unica canzone che canteremo, che fa parte dello spettacolo, è proprio Lacrime napoletane. Ma poi ci saranno delle cose un po' come Tanto da morire, non lo so. Ci sono due canzoni inedite che ho scritto apposta per Maria Nazionale, che è stata una compagna straordinaria in questa esperienza. La vera novità è che a Forcella, nel teatro di Forcella, nel teatro di un quartiere dove fino a 5 anni fa si parlava solo di cose che a noi non ci fa piacere parlare, non ammazzo il cattivo. Il cattivo non lo ammazzo. Non lo so se la gente si ribellerà oppure no, ma io penso che anche il teatro della sceneggiata, anche quelle che hanno sceneggiato, si sono emancipati. Io ho voluto dare un segno di emancipazione. Cioè, una volta il corno erano più pesanti, ora sono alla portata dei giorni. Devo dire, questo per me, questo lavoro è un lavoro dove io mi metto a nudo e soprattutto mi metto nelle sue mani, e devo dire, con lui non ho difficoltà. Mi è stato molto vicino, non pensavo, ho trovato Nino cambiato, mi ha dato tanto da artista, da regista. Devo dire, non pensavo sinceramente, ho scoperto una persona che non conoscevo, nonostante insomma ci conosciamo da tutti questi anni, e devo dire, insomma, è stato secondo me uno sposalizio positivissimo. Ma avete scritto a Sant'Olella Chiagni, chi l'ha lasciata e sta lontana ancora, che mangiare sia figlio con la mamma, ma ci doveva tornare che è una signora. E no, non torno.